Ecco, vediamo una ruzza, ruzza! Già, grigli, mi ha tovratto! Sì, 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 sì! Caprecchini, bregati a taglio, eee! E' qua, va, va, va! Vietzo! Ma dai, qua dite su tre, buota! Dai che se ne c'è il professor, che è onore, eh? Dai, grazie, guarda, eh, sì, stupi sa... Sao se usbude? Mi abogeva un crasco, cosa ne lea, pe delle cei... Wow! Blu, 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 blu... Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.